buongiorno a tutti buongiorno amici della madonna stella matutina ovvero a tinelta qui deriva la nostra madonna oggi 30 maggio 2010 con gioia festeggiamo la madonna stella matutina il signore si è con voi il nostro cuore e veramente cosa buona e giusta il nostro dovere è pronto di salvezza rendere grazie sempre in ogni luogo a te signore padre santo dio di potente ed eterno con il tuo unico figlio per lo spirito santo sei un solo buio un solo signore non nell'unità di una sola persona ma nell'attività di una sola sostanza quanto hai nivelato della tua gloria noi lo crediamo che con la stessa fede senza differenze lo affermiamo del tuo figlio e dello spirito santo e nel profamare te dio bene e eterno noi adoriamo l'attività delle persone l'unità della natura l'uguglianza della maestà divina gli angeli e gli arcangeli i cherubini e i serafini non cessano di esaltarti uniti nella stessa lode la stessa l'unità delle persone interdittate l'unità delle persone l'unità di una cosa non c'è nulla Grazie. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no.